Il dipinto di Karel Fabritius è uno dei capolavori più sorprendenti del Seicento olandese. L'opera raffigura un piccolo cardellino posato su un trespolo legato da una sottile catena. La composizione è estremamente semplice, lo sfondo chiaro e luminoso isola la figura dell'animale, che sembra quasi emergere nello spazio reale. Fabritius utilizza una tecnica pittorica raffinata, con pannellate leggere e una resa naturalistica estremamente precisa. Ciò che colpisce è la sensazione di presenza, il cardellino appare vivo, tridimensionale. L'artista, allievo di Rembrandt, dimostra qui un interesse per gli effetti ottici e prospettici che anticipano sensibilità quasi moderne. Il piccolo uccello, fragile e prigioniero della sua catena, diventa anche una sottile metafora della condizione umana. Jean-Baptiste Audry fu uno dei più importanti pittori francesi di animali nel XVIII secolo. In Casuarius rappresenta un esemplare di casuario, uccello esotico originario dell'Oceania. La scena riflette l'interesse illuminista per la classificazione e lo studio scientifico della natura. L'animale è rappresentato con grande attenzione ai dettagli, piumaggio, postura, anatomia. L'opera testimonia anche la curiosità europea verso specie provenienti da terre lontane, spesso portate nei giardini zoologici e nelle collezioni reali. Audry riesce a coniugare precisione scientifica e qualità pittorica, trasformando l'animale in protagonista assoluto della scena. Franz Snyder, pittore fiammingo specializzato in nature morte e animali, realizza una scena spettacolare e quasi teatrale. Nel concerto di uccelli, numerose specie diverse sono riunite attorno a uno spartito musicale. Il dipinto è ricco di movimento, colori e varietà. La composizione è allegorica. Gli uccelli rappresentano l'armonia della natura e l'ideale di un concerto universale. Allo stesso tempo l'opera riflette il gusto barocco per la spettacolarità e la ricchezza decorativa. Dürer è celebre per i suoi studi naturalistici estremamente accurati. In questa rappresentazione della civetta l'artista dimostra una straordinaria capacità di osservazione. Il disegno è preciso, scientifico, ma allo stesso tempo espressivo. Le piume, gli occhi e la postura dell'animale sono resi con grande attenzione. La civetta, simbolo tradizionale di saggezza ma anche di mistero, diventa qui oggetto di uno studio naturalistico che anticipa l'approccio scientifico moderno. Pisanello fu uno dei grandi maestri del primo Rinascimento e un attento osservatore della natura. La cicogna è rappresentata con eleganza e delicatezza attraverso un disegno raffinato e lineare. L'artista studia con precisione le forme e l'anatomia dell'animale. Questi studi naturalistici erano spesso utilizzati come modelli per dipinti e affreschi. L'opera testimonia l'interesse rinascimentale per la natura come fonte di conoscenza e bellezza. Con Escher entriamo in un universo completamente diverso. I cigni diventano parte di una costruzione geometrica e illusionistica. Le figure si intrecciano creando una tassellazione, un movimento che si ripete all'infinito. Gli uccelli non sono più soggetti naturalistici ma forme matematiche. Escher trasforma la natura in un gioco di simmetrie e trasformazioni visive, mostrando come l'arte possa esplorare la struttura stessa dello spazio. Franz Marc, esponente dell'espressionismo tedesco e del gruppo del Blaue Reiter, utilizza gli animali come simboli spirituali. In questo dipinto gli uccelli sono rappresentati con forme semplificate e colori intensi. La realtà naturale viene trasformata in un linguaggio emotivo e simbolico. Per Marc, gli animali incarnano una purezza perduta dell'uomo moderno. Gli uccelli diventano quindi simboli di libertà e armonia cosmica. Max Liebermann, pittore dell'impressionismo tedesco, rappresenta un uomo circondato da pappagalli in un contesto quotidiano. L'opera è caratterizzata da una pennellata libera e luminosa. I colori vivaci dei pappagalli contrastano con l'atmosfera tranquilla della scena. Gli uccelli diventano qui elementi decorativi e vitali, capaci di animare la composizione con movimento e colore. Courbet affronta il tema dell'uccello all'interno di una scena sensuale e provocatoria. La figura femminile nuda è distesa accanto a un pappagallo, elemento esotico e decorativo. Il contrasto tra il corpo umano e l'animale crea un'atmosfera ambigua e seducente.
L'opera riflette l'interesse di Courbet per il realismo e per la rappresentazione diretta della realtà senza idealizzazioni. In questo dipinto Gérôme rappresenta una scena ambientata nell'antica Grecia. Un giovane osserva due galli che combattono. L'opera combina accuratezza archeologica e interesse narrativo. Gli animali sono dipinti con grande precisione, mentre il giovane osservatore introduce una dimensione umana e psicologica. La scena richiama il mondo classico e allo stesso tempo esplora il tema della competizione e della violenza. Se ti è piaciuto il video, iscriviti al canale, lascia like e condividilo con i tuoi amici. Un saluto e al prossimo video di Arte Esplorando!